Musica Io vado su Charlie Vedi guardo middle Lo tienila, tienila Guarda, guarda Fumo in middle, lune in middle Ok, preso vai Let's go bitches Continuiamo così, vieni a prendere B Vieni a prendere B Guarda la cucina, guarda la cucina Guardo io, guardo io Vai guardo il nostro spawn Fermi così, la mazzo io Preso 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 Mid, vai in Vai in Ok, rinascondo in C La riprendo Uno in A, uno in A, one shot Eh, mid, mid Da dove arrivano? Stanno andando tutti verso A Ok, andando in C, andando in C Andando in C Ah, liberata, vai Pro shop, va verso A Non muore, pro shop Ok, ucciso No, non gli è arrivata la lamata Sta al centro mappa Andando in B, andando in B, raga Dove proteggere B Tu, aspetta che prendono una bandiera E gli catturiamo C Aspetta con B, aspetta con me Ok, prendiamo C, prendiamo C Porca miseria, non l'ho sentito minimamente Preso uno C'è uno che entra in B, eh Rinascono verso 3B Ah, rinascono 3B e da Amico, provà Amico, provà Perdiamo, bravo Abbiamo perso P Bravo, mi passi Vai, l'ho tornato Preso 3B, baby Let's go Andate in C, andate in C voi due Andate in C voi due Corrivo, corrivo Arriva da cucina Arriva da cucina Pensoci tu Royal, la prendo io Pensoci tu Ok, andate in C, andate in C, raga Vado, vado Una mi do, una mi do Andate in C Vado io, in C, vado io, in C Vado io, in C, vado io, in C Alpha verso bravo, Alpha verso bravo Preso Ok, rinascono in Pro Shop Andiamo Uno va verso Pro Shop Uno l'ho free, l'altro è in B È in B l'ultimo, eh L'ultimo non so dove è andato, raga Tutti in C, sono tutti in C No va verso cucina Due middle Da ponte Va benissimo Mi amici con loro si concentreranno su C È il momento di concentrare Pro shop si pro shop Guarda di na Prendo io Due in C Preso C'è un altro Bravo Andate in B Scalinata Scalinata Abbiamo perso Bravo Ti guardo io a destra Ti guardo io Ti guardo io in C Ti guardo io se ti entra qualcuno Preso sto guardando ancora io Continua così Guardo io cucina Io guardo Tetto dietro Power bravo Preso ok Preso Let's go bitches Andiamo Continuiamo così Ok c'è un altro in via Arriva a destra A destra A destra A destra A destra Eccolo Aralo Aralo No Ok vai in A Chi rinasce vai in A Chi rinasce vai in A Chi rinasce vai in A Gli altri è andati in C Gli altri due che rinascono Metti cucina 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 one shot Non muore Uno l'ho preso Due l'ho presi Un merda Staffa la quad Cucina Prendilo testa Su ponte No vabbè Vai verso cucina Let's go bitches Uno vai in A No ce l'ho dietro Merda Va bene così ragazzi Continuate Cento punti Vi stiamo spaccando Let's go baby Pro shop Pro shop Pro shop Bravo bravo Guarda il centro Guarda il centro Provo a non farli prendere Ah me l'hanno preso No no l'hanno preso Non fa niente Non fa niente Madonna l'avevo quasi tornato Non fa niente C'è davanti il tetto Si C'è davanti il tetto C'è a destra Rakes Rakes A destra L'hai preso No Ti ammazzano No no Prendiamo Penso Tenta porta frontale Un altro due porta frontale Mamma mia questo Mamma mia questo Che kill di connessione Vabbè let's go bitches Li abbiamo spaccati Let's go Erano due Spasserella Let's go